È molto tempo, sì, che non ti scrivo. Sono invecchiate tutte le notizie. Sono invecchiato anch'io. Guarda, in rilievo, questi segni su di me, non delle carezze così leggere che mi facevi in viso. Sono ferite, spine, sono ricordi lasciati dalla vita al tuo bambino che al tramonto perde la sapienza dei bambini. La mancanza che ho di te non è tanto all'ora di dormire quando dicevi Dio ti benedica e la notte si spalancava in sogno e quando allo svegliarmi vedo a un angolo la notte accumulata dei miei giorni e sento che sono vivo e che non sogno.